Non lo guardate, egli ha tradito il nostro re. Che il nome di Mosè sia cancellato da ogni libro e da ogni tavola. Sia cancellato da ogni colonna e da ogni obelisco. Sia cancellato da tutti i monumenti dell'Egitto. Che il nome di Mosè non sia più pronunciato e scompaia dalla memoria di ognuno per sempre. Che il nome di Mosè non sia più pronunciato da ogni obelisco. Che il nome di Mosè non sia più pronunciato da ogni obelisco.